Cosa sei? Lo sceriffo! Non è vero, sono io lo sceriffo! Mi stai prendendo! Sei l'assassino! Steph, devo dirti una cosa, non ti ammazzo, te lo prometto! No! Eccoti! No, ma stai scherzando, mi hai già trovato? Sì, sì! Ehi ragazzi, come va? Io sono Fereniki! E io sono Steph! E questo è Gigi Crema Roblox! E siamo nel nostro primo raduno! Guardate ragazzi, sono tutti, tutti consolini! È bellissimo e giocheremo a Marder Mystery 2! Esattamente! Semplicemente come funziona? Appena si entra in partita ci dirà che cosa siamo Possiamo essere innocenti, sceriffi o assassini, quindi Marder Non dobbiamo dire che cosa siamo Assolutamente! E se siamo l'assassino dobbiamo uscire all'amazzare tutti gli altri Senza farci beccare dallo sceriffo Se siamo lo sceriffo dobbiamo uscire a capire chi è l'assassino Mentre se siamo innocenti dobbiamo soltanto sopravvivere per tantissimo Sono bravo e non guardo il tuo schermo per capire che cosa sei Io voglio sapere cosa sei! Voglio sapere cosa sei, sono curiosissima! Allora, io scrivo in chat Fereniki è l'assassino Non è vero! Non è vero! Allora, è il full Antonio detto di essere lo sceriffo Quindi io voglio stare vicino a lui No, allora, bisogna essere attenti perché in questa mappa è molto facile trollare Cioè, magari una persona ti dice Io sono lo sceriffo, stai tranquillo, vini qua con me Invece poi magari l'assassino ti distrugge Non hai capito, è successo qualcosa di strano Cosa è successo? Che credo che qualcuno abbia subito ammassato lo sceriffo Oh mio Dio! E io ho preso la pistola al posto suo Ho visto chi è l'assassino! Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? L'ucciso! Dimmi l'estetica Ha degli occhiali e tipo dei capelli blu È lui, è lui! Perché... Era scarico... Sparalo! Aveva un fucile a scarico, non ci posso credere! Guarda che tipo pochi colpi, quindi devi fare... Ha vinto l'assassino Nuova partita! Uh, che cosa sono? Te lo dico, sono innocente anch'io Ho sbirciato nel suo schermo Perché siamo sempre innocenti? Comunque Oldino Figo che ha la macchina per andare a senni in giro È davvero figo E vabbè, guarda il suo nome È un nome, è una garantia Scusa, proprio Oldino Figo è davvero figo Ascolta, dato che siamo innocenti Andiamo in giro assieme Cerchiamo di trovare l'assassino Andiamo Dato che non siamo contro Quindi almeno cerchiamo... Questo è l'assassino precedente Ha i capelli blu come i miei Guarda, io non lo perdono Cerchiamo di collaborare, volevo dire Oddio, mi hai spinto? Chi mi spinge? Scusami Ho sentito sparare Oddio, oddio Oddio, c'è qualcuno... Chi è questo pazzo con la pistola? È lui l'assassino! Era Oldino! No, era Oldino! E l'ho visto col coltello Tu ci sei andato di fronte Semma davvero scarsi Semma davvero... È riuscito a uccidere Quindi hanno vinto gli innocenti Vedi, abbiamo vinto Siamo durati due secondi Però abbiamo vinto Però abbiamo vinto Allora, l'importante è vincere Non importa come Abbiamo vinto Bravi, bravi, bravi Voglio diventare l'assassino Cosa sei? Lo sceriffo! Non è vero Sono io lo sceriffo Mi stai prendendo Sei l'assassino Sei l'assassino Dai, non è giusto Ti devo uccidere Che stiga ho avuto Dove accidenti sei? Eh, non si sa Dove sei? Questa è una mappa diversa Non ti trovo Cioè, ma scusa Mi vieni a dire Mi vieni a dire Sono lo sceriffo Sono capitata io Ma cosa ne so che hai detto Lo sceriffo? Spiegami Dei che c'era una possibilità Su dodici Che stiga ho avuto Coincidenza assurda Questa mappa Sembra molto carina Sinceramente Sembra molto carina Non c'era ancora capitata questa È piena di posti segreti Dove accidenti sei? No, sei riuscita Ad ammazzare qualcuno? Sì, esattamente Ma non si accorgono di nulla No, perché sono nascosto Io arrivo nell'ombra della notte A coltello 1 E scappo Sì, sei una bruttissima persona Certo Sono un vero assassino Dove sei? Dammi qualche indizio Cioè, sono troppe le stanze Non ti troverò mai Lo so Dove sei? Vieni qua Vieni qua Dove sei? Stai facendo fuori tutti? No, non riesco a colpirlo È velocissimo Eccoti Eccoti No, ma stai scherzando Non mi hai già trovato? Sì, sì Sto caricando la pistola Ti ho aspettato dietro all'angolo Non ci sei cascata Non ci credo Poverina Sei un infame Lo so Lo so Muori Chi sei? Chi sei? Chi è questa persona? Ha raccolto la pistola Manca soltanto una persona Che ha pure la pistola Lo sai? Perché la raccolta dal tuo cadavere E non so dove sia Ti può far fuori Quindi ti può ancora far fuori Credo sia un uno contro uno No, si sta nascondendo bene Non riesco più a trovarla Non trovo più l'ultimo Sei nascosto troppo bene Sono due ore che la cerco E non c'è Eccola No, no, no Chi ha vinto quindi? Mi sa che hanno vinto gli innocenti Mi mancavano due secondi per affettarlo Era lì Non mi è apparso però Vedi? Abbiamo vinto gli innocenti Non ci credo Sconfitto Steph No Ok, questa volta siamo innocenti Allora Allora, qua c'è una persona Mi sta cercando di inseguire A me non convince Lo vedo troppo appiccicato a me Secondo me voleva cercare di ammazzarmi Quindi lo tengo d'occhio Ok, io sono questo Perché ho paura che commetta qualche omicidio Guarda, quello con la maglietta verde Purtroppo non riesco a leggere i nick delle persone Quindi li devo chiamare in base alla skin Mi dispiace Hanno ucciso Oldino Ma io la pistola Questo è l'assassino Credo di averlo ucciso Credo di averlo ucciso Mi sa di sì Aspetta, voglio la certezza Vediamo Ti prego Ti prego Ce l'hai fatta Sì Tu sei l'eroe Sei l'eroe E gli innocenti vincano Bravo Praticamente ha ucciso Oldino davanti a me Ho preso la pistola L'ho ricaricata E l'ho sparato in pieno Sono un vero eroe Bravissimo Bravissimo Sono fiera di te La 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 Cosa sei? Sceriffo Ferinich è l'assassino No Faccio fuori tutti Guarda Faccio fuori Non è vero Che cosa? Cosa è successo? Ah ecco è iniziato adesso il gioco Oddio Io ho avvertito tutti Chi è lo sceriffo? Ma sono svenuta Oh mio dio Ah no momi non è lo sceriffo Allora non so chi è lo sceriffo Ma l'hai già ucciso? Ma non lo so Io non vedo nessuno C'era una persona a fianco a me L'ho fatta fuori Perché era lì da sola Capito? E non trovo più nessuno Dove siete finiti? Siamo tutti fuori Al centro Non è giusto Cioè vi siete equalizzati Contro di me Per una volta che è capitato Uh c'è una pistola qui in terra Per una volta che è capitato Assassino Guarda Che cosa? No è arrivato L'assassina Si salvi chi può Cioè stai terminando tutti Mi devo nascondere Guarda vedi sto riuscendo comunque Stai seguendo tutti È macabrissima questa cosa Ma tu ti diverti così Cosa ti devo dire? Però è bellissimo Non vedevo l'ora di essere l'assassina Ma lì chi c'è? Ah no quello non è nessuno Ce ne sono un sacco in alto Li hai visti? Che sono saliti lì sopra? Guarda questo c'ho offer E non ho ancora capito Forse che sono l'assassina Poverino Non se lo merita Perché io ho una faccia molto innocente Nessuno direbbe Guarda non riesco a uccidere Lo sento È velocissimo Passa qualcun altro Ma non se ne è accorto nessuno Guardalo come scappa Dove sei? Oh no Aiuto Vieni Steph Devo dirti una cosa Non ti ammazzo Te lo prometto No Non ci credo Non me l'hai detto Mi hai trannato Non era lo sceliffo Ho trovato la pistola per terra Ha fatto finta di essere un povero innocente Mi hai detto che avevi la pistola No Fantastico Hai rovinato il mio momento di gloria Ero felicissima di essere un assassino Hai rovinato il mio momento di gloria È stata la cosa più bella di sempre Non potevo chiedere di meglio nella vita Dimmi che non è bellissima questa mappa Io l'adoro L'adoro davvero tantissimo Devi cercare di farti notare O meno come assassina Dare un po' io non lo scrivo più in chat Te lo prometto Perché comunque in effetti Tra di noi lo capiamo Quindi non lo dico più in chat Però devi cercare di ammazzare uno Poi ti rinascondi Capito? È la tattica migliore Ma la cosa migliore Eravate tutti lì nella piazza Andare col coltello No ma non funziona così Dovresti nasconderti No non mi piace Fare le cose stealth Io preferisco andare dritta Vedi se non fosse stata per colpa tua Io ce l'avrei anche fatta Sì ce l'avresti fatta Sono d'accordo Però l'eroe è arrivato Con la pistola E ti ha centrato il pieno Allora cosa sei? Io sono Ha paura Innocente Lo sceliffo No è questo È questo È questo Scappa Mi ho visto tirare fuori un coltello Qua ci sono soldi Ha cercato di uccidermi Aiutami Vieni di sotto C'è una cassaforte dove ti puoi nascondere Siamo tutti lì Non so perché Cioè se arriva l'assassino qua Fa una strage Ti sto cercando Ti sto cercando Stai al centro Dove c'erano i cosi dei laser Stafon lì Eccomi Eccomi Ciao ok seguimi Vieni Ci sono anche entrata quando l'ho visto Ok poi devi fare così Vedi qua Ah ecco c'è il passaggio segreto Dopodiché si scende qua nelle scale Non ci sono più le scale Aspetta un attimo Ci dovrebbero essere delle scale Eccole Ok eccole Scendi qui Poi vieni qua È tutto segretissimo Vieni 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 Ma è bellissimo questo passaggio Non l'avrei mai trovato Che succede? Scappa Sono tutti morti Scappa Non so chi è stato Sali su Sali su È venuto il mio PG Chi è stato? Non lo so Chi è stato che erano tutti morti Era terribile Oh mio dio Chi è l'assassino? Potrebbe essere questa ragazza Qua a fianco a noi Non è lei Era dietro di me E quando siamo arrivati È questo L'ho detto fin dall'inizio L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Non lo so Non so come è arrivato Comunque è tre volte di fila Che faccio l'eroe Sono l'assassino Non lo scriverò in chat Però lo sarò molto attento Allora Vieni vicino a me Facciamo così Ah Vuoi fare così? Facciamo un bel piano Per cercare di vincere E uccidere tutti Ok mi piace Dove sei? Qui dentro Qui dentro Nell'office Nell'uffice E dove dovrebbe essere Scusami Allora aspetta Cerco di raggiungervi Ecco ecco Sono qua Ok ecoti Allora Ascolta me Ok Facciamo una bella tattica Ti tieni il coltello nascosto Ok Sono nascosta Sì Vieni con me Andiamo a cercare qualcuno L'hai visto che c'è anche lo sceliffo Oldino figo Mi sa che è lo sceliffo Segui me Noi praticamente andiamo Nei peggio angoli Tipo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ma si usa Si può usare l'ascensore? Adesso Metti il coltello e ammazza questi due Quali? Questi ammazza li ammazza li Sono tutti qua Ok Girati Quello nell'ascensore Nell'ascensore Che poverino si è rincastrato Ok togli il coltello Chi è stato? Io non ho visto niente Tu hai visto qualcosa? No nulla nulla Secondo me È stato qualcun altro Adesso Questi due No aspetta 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 Toglilo Vieni No no non l'avevo neanche messo il coltello Ok vieni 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 Mi sta venendo un'ansia incredibile Allora E tu sei una persona terribile Che mi aiuti pure Vieni qua Anche perché poi ci seguono in tanti a noi Esatto ci seguono in tanti Quindi è difficile essere isolati Aspetta aspetta Ok vai Nascondiamo il coltello Un altro Vai Uccidi tutti Uccidi tutti questi Uno Due Lui Uccidi E togli il coltello Toglilo Chi è stato? Ok Hai visto tu? No non ho visto nulla Allora Siamo persone terribili Qua c'è qualcuno che si stava nascondendo Attenta che c'è Oldino Che è lo sceriffo Ok Quindi adesso se l'ho ucciso Ne è più importante Allora andiamo qua Ok perfetto Tipo facciamo così Facciamo finta di nulla Non siamo affetti Allora vai Bravissimi No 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 Si è solo È solo svenuto il personaggio Ho avuto paura per un momento Che mi avesse sparata Allora che facciamo? Che facciamo? Oddio hai preso la pistola Non ci provare? No ho ucciso per sbaglio un tipo Si è messo in mezzo Mentre ti stavo cecchinando Cioè tu hai cercato Di rubare la pistola E di ammazzarmi Sei una persona terribile Sei guarda La persona più infame Che esista Sto la faccia della terra Perché corre così tanto? Aspetta Aspetta Si? Ce la faccio? Francesca è l'eroe Francesca è l'eroe Ce l'ho fatta Non ci credo Quanto mancavano? Due secondi? Uno Guarda uno Ho vinto Ce l'ho fatta vincere come assassino Il mio sogno si è avverato Sono felicissima Ho vinto Yeah Non ci credo Guarda Sono davvero felicissima Innocenti Vittoria Innocenti Vittoria Non hai fatto in tempo Mi sa No È morto L'hai visto che è morto? Eh ma mi sa che il tempo Era già fermo No non era fermo Era due secondi Accidenti Poverina Poverina il suo sogno Non si è avverato Sai che è successo? Si Qualcun gioco che si mette contro di me Che non mi vuole far vincere Sono arrabbiatissima Sono arrabbiatissima Non è giusto Siamo nelle miniere Secondo qua dietro Guarda qui Guarda questi cuniculi Tutti rossi Lo so lo so lo so Ok Michelle è andata dritta Non mi ha visto Allora io vado di qua Stai facendo tutto con nonchalance Sì Adio Oldino L'ho ammazzato In un punto super buio È divertentissimo Ma Michelle è morta L'hai uccisa? No Ha sbagliato Sicuramente ha sparato La persona sbagliata Ha sparato a Michelle Anziché a te Allora Io ho ammazzato Un bel po' di persone Ma ce ne sono ancora tante vive Eh sì Oppure ho visto che sono In parecchio ammucchiati In un certo punto E siamo tutti qua Io sono insieme a loro Siamo tutti qua Scusami Scusami Non so perché pensavo fossi un'altra Perché? Eh ho sbagliato Ma come puoi confonderti? Lo so C'hai ragione Come puoi? C'hai ragione Sei una brutta persona Sei davvero una persona terribile Lo so No ti giuro che Ti ho visto e di riflesso Ti ho ammazzato perché ho detto Cavolo una che è da sola L'ammazzo E invece di tu Perché certo Io ero tranquilla Tanto detto Non mi ammazzerà Almeno non fino alla fine Finché non trovo un'arma per difendermi Invece mi hai fatto fuori Quanto manca? Trenta secondi? Non manca molto? Già Manca pochissimo Devi sbrigarsi Però non vale Io quando rimango da solo Cerco la pistola E cerco di ammazzarla La sasina Nascondersi così È troppo facile Uffa Anche prima io ho perso così Quindi mi sembra giusto Che perdi anche tu No E che non avrai la gloria nemmeno tu Secondo me è giustissimo Non lo posso accettare Secondo me è giustissimo Ma dove si è messo? Cioè si è infilato in qualche nascondiglio incredibile Sì Probabilmente conosce la E lì soffra No No Sì Sì E lì soffra si era nascosto Sì l'ho ucciso all'ultimo secondo Non ci credo Non ci credo Sei riuscito a vincere Uffa Mancava un secondo Vedi Prat ha dato la No però vedi anche a te Non è giusto Mi ha dato Non ho capito Mi ha dato proprio l'uccisione Anche a me l'ha fatto così Sì mi aveva dato l'uccisione Quindi non ho capito Ok direi che con i video ci fermiamo così Continueremo a giocare un altro pochettino Perché è troppo divertente giocare in compagnia È bellissimo Dei consolini ragazzi Di sicuro faremo altri raduni Decidiamo poi un pochettino In che mappa farli Siamo innocenti entrambi Ok sì Se non mi accolte lì Mentre faccio l'outro Esatto È stato davvero bello Vogliamo anche davvero ringraziare tutti voi Alcuni di voi si sono svegliati davvero prestissimo Questa mattina per entrare Ci sono diverse persone che ci hanno proprio detto Che ci sono svegliate alle 7 Alle 8 C'è proprio prestissimo Per stare prontissimi A entrare nel server E questo ci ha fatto davvero piacere ragazzi Grazie per aver partecipato Noi siamo felicissimi Ci siamo divertiti tantissimo E ci saranno sicuramente tantissimi altri raduni Qua su Roblox Esattamente Beh ragazzi il video è finito così Se vi è piaciuto lasciateci un bel like E se è la prima volta che vedete il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima Ciao ciao Ciao